E' nel posto soccorso! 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 Oh la la camp! Ah non morite! E' nel posto soccorso! E' nel posto soccorso! E' nel posto soccorso! E' nel posto soccorso! Alleluia! Buongiorno! E' nel posto soccorso! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! E' nel posto soccorso! Oh no! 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 Grazie a tutti. Ma va, saiga, sempre, sempre, sempre. Grazie a tutti. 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 No. Oh, cratino. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.